Salve a tutti ragazzi e bentornati ad una nuova Top 10. Oggi siamo qui sulla colonna sonora di Sonic and the Black Knight, o Sonic e il Cavaliere Nero che dir si voglia. Spero che il format vi sia mancato tanto e che quindi siate qui per scoprire le mie, e sottolineo mie, opinioni riguardo la musica di questo gioco. Prima di iniziare ci tengo appunto a specificare che queste sono mie opinioni che si basano sul mio gusto personale, quindi se non c'è una canzone che voi pensiate che debba essere presente in classifica, questo non vuol dire che non mi sia piaciuta, ma semplicemente che me ne sono piaciute altre di più. Questo è tutto molto semplice. Quindi, io comunque mi sono dato una semplice regola: non selezionare tracce che contengono una riproposizione di canzoni già utilizzate in altri giochi, a meno che non siano remix, ovviamente. Praticamente, quasi tutti i temi principali dei personaggi sono dunque esclusi da questa classifica. Anche perché sono stati presi dai vari adventure e via dicendo. Non disperate però, anche perché credo che sarà comunque interessante. O almeno spero che sia così, anche perché se non è così potrebbe essere un disastro. Bene, detto questo, diamo inizio alle danze con la classifica top 10 della colonna sonora di Sonic and the Black Knight. Alla posizione numero 10 c'è Dragon Slayer, incredibile canzone con chitarra elettrica e percussione alla batteria abbastanza pesanti che ricorda sonorità da ultimi livelli di Sonic. Riesce a trasmettere atmosfera cupa, stati d'animo dei personaggi in difficoltà, rendendo il tutto a tratti molto epico. Purtroppo però fa davvero poco per spiccare di più rispetto ad altre melodie. Al numero 9 abbiamo Nimue, Lady of the Lake, tema musicale che credo sia suonato con arpa. Una musica rilassante che lascia trasparire la pace che questa entità dona durante la storia. Mi piace soprattutto la contrapposizione delle canzoni generalmente utilizzate per Amy, che a confronto sono molto disordinate. Inoltre ha un tocco di Zelda che in questo gioco non fa mai male. Mai. Alla posizione 8 abbiamo Fight the Night, melodia che troviamo quasi esclusivamente nelle battaglie contro il Cavaliere Nero. Se una canzone per i boss deve motivarti a voler eliminare il nemico, questa ci riesce in pieno. Alcune scelte melodiche nei versi le preferisco meno, per questione di gusti, ma è innegabile che il ritmo scandito dalle percussioni carichi a bestia. Al settimo posto troviamo Merlina, Queen of the Underworld. Questa traccia riprende il tema principale di Merlina, ma lo estende e cerca di raccontare una storia attraverso la musica. Una storia di corruzione,
che calza però perfettamente con ciò che ci viene mostrato nel gioco. La transizione da sonorità pacifiche a quelle cupe evidenziate con i tamburi è favolosa. E il fatto che mantenga una strumentalizzazione epico-medievalesca la rende una canzone da ascoltare assolutamente. Che dire, Camelot Castle è forse una delle canzoni più iconiche della produzione. Non è eccessivamente costruita, ma ha il merito di essere molto catchy, soprattutto nella melodia principale al violino che fa da scheletro. Un tema musicale che sicuramente resta in testa, e con merito oserei dire, nonostante una seconda parte un pochino più debole perché è aiutata meno dalla chitarra. Through the Fire dovrebbe essere una traccia inferiore a Fight the Night, ma personalmente la ritengo superiore quasi in tutto: costruzione, feeling, voce e strumentalizzazione. Ogni nota va dove dovrebbe andare. Viene tenuto giù da una ripetitività di fondo utilizzata per loopare la traccia durante la battaglia, che è una cosa che non apprezzo. Comunque rimane eccellente. Misty Lake, una delle mie preferite del gioco. Queste sono le sonorità per cui io vado matto, un feeling quasi totalmente medievalesco con una favolosa melodia coi violini che rende il tutto magico riprendendo il tema principale del gioco. Anche la batteria e il basso accompagnano ed evidenziano il ritmo dell'azione del livello per cui è stata creata. E poi anche tutta l'area di Misty Lake è fantastica per ambientazione. Fenomenale. Ed ecco le tracce di cui avrei voluto parlare o che hanno fatto parte della classifica per un breve periodo.
Se siete pronti, adesso possiamo passare al podio. Alla posizione numero 3. Molten Mine. Nonostante il livello da cui è ripresa non brilli per facilità e bellezza, questa è sicuramente la canzone che mischia perfettamente i temi medievali con una buona dose di modernità e ti carica dall'inizio alla fine. Tutti gli strumenti sono uniti per creare una melodia coerente ed epica. È in questa posizione soprattutto perché ricorda nelle sonorità le produzioni di musiche importanti stile Square Enix, e se pensate che questo è un remix di Black Dawn, un titolo PS1 e Saturn, e migliora decisamente l'originale, beh, capirete che non succede spesso. E siamo al top. Non poteva mancare With Me versione Dark Queen. So che ho sempre detto che i temi dei boss devono trasmettere ansia, oscurità e pericolo, ma questa traccia è uno dei rari casi in cui la melodia ci vuol far arrivare i sentimenti del nemico che stiamo affrontando. Una storia tragica di come si vuol far di tutto per ciò che si ritiene sia il bene. Riprende il tema di Merlina e lo trasforma dando una profondità senza limiti. La chitarra, inoltre, aggiunge una gigantesca ciliegina sulla torta che rende perfettamente l'azione e lo strazio di un'anima in pena, quale è Merlina. E ora, senza indugi, passiamo alla fantastica posizione numero 1. E sapete già qual è. Chiaramente non è questa la vera numero 1, anche perché non rispetta la regola che mi ero prefissato. Era però giusto, secondo me, reintrodurvi alle top 10 alla grandissima. E ora ecco a voi la vera numero 1. Non c'erano assolutamente dubbi. Night of the Wind è uno dei migliori temi principali dei giochi di Sonic, insieme a Endless Possibility e pochi altri. Melodia super energica in cui strumenti, lyrics, versi, ritornelle e bridge si fondono perfettamente insieme, creando una canzone che è un capolavoro. La simbiosi perfetta di tutte le componenti la rendono la numero 1. Questo quindi conclude la top 10, e se avete altre canzoni che vi piacciono, perché no, volete fare la vostra lista, aggiungetela qua sotto nei commenti. Nel frattempo mettete un like se vi è piaciuto, un dislike se non vi è piaciuto, commentate per feedback, condividete per far crescere il canale, iscrivetevi se non l'avete ancora fatto e campanella per le notifiche. Io ringrazio tutti voi, specialmente il cavaliere Tails the Fox 5. Noi ci rivediamo al prossimo video e vi lascio con la fine della canzone. Ciao ciao!